Carissime sorelle, carissimi giovani, carissimi amiche e amici, tutte le persone che mi stanno ascoltando. È una gioia per me essere con voi questa sera attraverso i social. In questa vigilia della festa della riconoscenza è un poco inedito il fatto di incontrarci in questa maniera, però è molto bello vivere una novità, perché siamo nella situazione di andare all'essenziale dell'evento che stiamo vivendo. La provvidenza ha le sue strade e ci guida a percorrerle. Avevamo pensato di celebrare la festa della riconoscenza mondiale di quest'anno a Roma, dopo averla celebrato in tanti paesi del mondo. Le circostanze ci fanno incontrarci in questo modo. Penso che siamo collegati con tutto il mondo. Questa possibilità è un'opportunità per tante figlie di Maria Ausiliatrice, tanti giovani, tante persone, di essere collegati con noi e di vivere insieme questa festa. Quello che è importante è potersi incontrare come famiglia, sentirci famiglia, per poter lodare e ringraziare il Signore e anche per esprimere la riconoscenza reciproca tra di noi. Fare festa in questo momento indubbiamente non è spontaneo. Vediamo attorno a noi tanto dolore, tante vite che vengono spezzate dalla pandemia, tante famiglie che stanno soffrendo per accresciute difficoltà economiche, per condizioni di convivenza obbligata, talvolta molto dura. Tanti bambini e adolescenti che sono costretti a ritmi di vita innaturali, a interrompere la frequenza della scuola e nei luoghi del tempo libero. Proviamo anche tanta paura, tanta incertezza. Ma la risurrezione di Gesù, che abbiamo celebrato appena alcuni giorni fa, che stiamo tuttavia celebrando, ci ricorda che la nostra gioia vera è nel Signore risorto e a Lui possiamo presentare tutte queste sofferenze perché asciughi le lacrime, perché anche per il nostro mondo sorga dopo la notte del sabato santo, l'alba della domenica. La risurrezione di Gesù è la luce che cambia la vita. Quando ancora non sapevamo quello che sarebbe accaduto, le ispettorie italiane avevano già pensato a una condivisione, almeno parziale, della festa sui social, invitando tutte a preparare una fotografia o un breve video da pubblicare sulle pagine dell'Ispettoria Romana. È una modalità simpatica e giovane per condividere il cammino di preparazione che in questi mesi avete percorso. Nella circolare 995 scrivevo che la festa della riconoscenza mondiale quest'anno ha un significato particolare perché raccoglie l'esperienza vissuta insieme durante 12 anni
caratterizzati dallo spirito di famiglia, dalla comunione, dall'ardore missionario, da tante esperienze. Nel mio cuore vibra tanta gratitudine a Dio, prima di tutto, e a tutte voi, a tutti voi, a tutte le comunità educanti, ai giovani, per l'amore verso il carisma che i nostri fondatori ci hanno consegnato. Non ringrazieremo mai abbastanza il Signore per questa perla preziosa che Lui ci ha regalato e nello stesso tempo per renderci disponibili e responsabili di custodire, di sviluppare tale dono e di diffonderlo in tutta la sua bellezza e creatività. E questo in tutte le culture, in tutte le situazioni, in tutte le circostanze. Il tema proposto per la festa della riconoscenza mondiale guarda alla forza della vita, alla bellezza dell'albero che cresce e dà frutto abbondanti, come recita lo slogan, la tua vita è un albero che porta frutto. Nel logo l'ispettoria romana ha posto al centro un albero che stende i suoi rami sulla città di Roma, raffigurata in due suoi elementi caratteristici, la Basilica di San Pietro e il Tevere. A partire da queste suggestioni, stasera desidero invitarvi ad allargare lo sguardo. Se l'albero è l'istituto, i suoi rami non si limitano a raggiungere Roma, ma arrivano al mondo intero. Provate con la fantasia a costruire i simboli di Roma, a sostituire i simboli di Roma con un mappamondo, oppure ciascuno o ciascuna con i simboli del proprio paese. Il significato non cambia, anzi si arricchisce. Il piccolo seme piantato a Mornese, in questi quasi 150 anni di vita dell'istituto, è diventato albero che abbraccia tutti i continenti, che dà frutto abbondante. Certamente che per dare frutto abbondante, questo albero deve avere radici profonde e solide. Questo slogan non riguarda solo me, ma tutti e ciascuna di noi. La nostra vita, con la sua ricchezza e la sua debolezza, la sua capacità di donazione e anche i suoi tempi di stanchezza e di ripiegamento, è albero chiamato a portare molto frutto. Il frutto di giovani vite che si scoprono amate da Dio e chiamate a loro volta ad essere feconde. Se guardiamo un poco indietro, durante gli anni, pochi o tanti, in cui abbiamo vissuto questa meravigliosa vocazione, in cui stiamo conoscendo e sviluppando il carisma, vedremo quanta vita abbiamo seminato, quanti frutti sono maturati da questo albero, quanti semi da quei frutti hanno dato origine a nuovi alberi. E questo è anche valido per i giovani e le giovani.
perché la vita di voi giovani è anche un albero che già porta frutto e è destinato a dare frutti sempre più abbondanti e a seminare nuovi germi di vita. Tra tanti giovani nella famiglia salesiana ci sono semi, germogli di santità. Alcuni sono già riconosciuti dalla Chiesa, come Laura Vicugna e altri. Alcuni sono sconosciuti. Tanti sono presenti oggi nelle nostre comunità educanti, nelle scuole, negli oratori, nei centri sociali, nelle case famiglie, in tutte le nostre opere. Sono i santi della porta accanto, come direbbe Papa Francesco, che magari non sono morti da molti anni, che sono diventati adulti, ma che hanno continuato a donare la vita a chi era più piccolo, più povero, bisognoso di aiuto, di affetto, di amicizia. Santi che non sanno di esserlo, di cui nessuno si è accorto, ma che hanno reso più bella la nostra terra, che hanno nutrito la fame di gioia, di pienezza, di Dio, di tanti altri. E penso che in questo tempo che stiamo vivendo ci sono tanti germi di vita nuova. Quando tutto sembra in silenzio, quando le attività sembrano fermate, ci sono tanti gesti di solidarietà, tanta preghiera, tanta delicatezza nei cuori, tanti sogni nuovi che stanno nascendo. Per vederli bisogna essere attenti, bisogna cercarli, bisogna ascoltare, bisogna guardare, bisogna condividere per riconoscerli insieme. Di tutto questo vogliamo rendere grazie insieme. E la lode per l'incessante presenza di Maria nella nostra vita, al nostro fianco, sempre pronta ad aiutarci, a sostenerci, a guidarci, a trasformare quello che non è stato come Gesù vuole. Il Salmo 1 che è stato proposto alla nostra riflessione in preparazione alla festa del Grazie mi offre alcuni spunti di meditazione e di attualizzazione. Come albero piantato lungo corsi d'acqua che dà frutto a suo tempo. Le radici sono ben salde e profonde, anche in tempi di aridità. Possono raggiungere un corso d'acqua e raccogliendo l'umidità di cui hanno bisogno per vivere e crescere, per dare fiori e frutti, per garantire l'ombra a chi viene a cercarlo presso di loro. L'Apocalisse parla di un albero di vita che dà 12 raccolti e produce frutti ogni mese. È la meta a cui siamo chiamati. Se restiamo in estate in Gesù, senza di Lui non possiamo fare nulla. Per portare frutto bisogna rimanere in Lui. La certezza di essere albero piantato lungo corsi d'acqua ci dà speranza piena per oggi
e per domani. Quella speranza che è proprio quella dell'educatore e dell'educatrice, perché vede nel fanciullo, nella fanciulla, nel ragazzo, nella ragazza, nel giovane di oggi, l'uomo e la donna di domani. Ma vede anche l'intensità e la forza della sua vita di oggi. Intravede quello che potrà diventare, se coltivato con cura e rispetto, si arricchisce di quanto può far maturare in pienezza di doni di Dio. Gli ha fatto creandolo e chiamandolo ad essere suo figlio, sua figlia. Penso che la speranza è quotidiana nella nostra vita, perché continuamente siamo testimoni di vita che nasce, che cresce, che si sviluppa, che si dona, che si contagia. L'albero ha bisogno di essere attaccato saldamente alla terra, di riceverne l'acqua e le sostanze nutritive per vivere e dare frutto. Così noi possiamo essere alberi fecondi solo se uniti a Gesù, solo se le nostre radici sono in Gesù. Papa Pio IX esortò le nostre prime sorelle in partenza per le missioni ad essere come le grandi conche delle fontane che ricevono l'acqua e la riversano a pro di tutti. Mi sembra un'immagine molto bella e in continuità con quella dell'albero. Noi doniamo continuamente quello che abbiamo ricevuto e che continuiamo a ricevere. Insieme oggi vogliamo innalzare il nostro grazie a Dio, che ha voluto il nostro istituto, la famiglia salesiana, che ci ha voluto figli di Maria Ausiliatrice, che ci ha voluto giovani e giovani collaboratori, collaboratrici, membri della famiglia salesiana. Vogliamo ripetere ad alta voce il grazie a Maria Ausiliatrice, in onore del quale Don Bosco ci ha fondati come monumento vivo, un monumento vivente che tutte insieme formiamo, non solo le figlie di Maria Ausiliatrice, figlie di Maria Ausiliatrice con giovani, con laici, con famiglie, con tutti i gruppi della famiglia salesiana. In questi mesi, in molte delle ispettorie che ho visitato, ho invitato a coniugare 4 parole in preparazione alla celebrazione del 150° anniversario di fondazione dell'istituto. Queste 4 parole sono Fiat, Magnificat, Miserere e Alleluia. Il Magnificat e l'Alleluia possono costituire il leitmotiv di oggi e di domani, per poi continuare nel tempo che verrà. Abbiamo tanti motivi per farne la nostra preghiera. Dio ha fatto grandi cose nell'istituto, in ciascuno di noi. Ha fatto grandi cose attraverso tutti noi, anche se non ce ne accorgiamo. Spesso solo raramente ce ne accorgiamo.
Maria è presente nelle nostre case, accanto a ciascuna di noi, accanto a ciascuna di voi giovani, e ci rende disponibili all'azione dello Spirito Santo, che anche in voi vuole fare grandi cose. Maria ci aiuti oggi ad essere aperte alla disponibilità allo Spirito che si presenta nell'oggi della storia. Vi chiedo di colmare la giornata di domani di questo clima di preghiera, colmo di commozione e di gratitudine per la fiducia che Dio e Maria Ausiliatrice continuano a manifestarci. E vi auguro nella giornata di domani, tutti voi che mi state ascoltando questa sera, di cercare motivi per dire grazie, un grazie personale, un grazie comunitario, un grazie condiviso, un grazie per tante piccole cose, un grazie di amore. E vi invito a unirci tutti a un gesto di grande fiducia nella Madonna che oggi la Chiesa italiana sta compiendo e quella americana ha compiuto alcuni giorni fa, la consacrazione a Maria, perché continui ad esserne la madre sollecita ed amorevole. È un affidamento che possiamo fare nostro in qualunque parte del mondo in cui viviamo. Noi siamo tutte sotto il suo manto, con le nostre case, le nostre opere, i giovani, gli adulti che le frequentano. Lei vegli su tutti e ci protegga da quanto potrebbe renderci alberi sterili. Ci invia ad essere sua presenza per i nostri fratelli e sorelle, particolarmente quelli che di più hanno bisogno di noi, e ci renda generative di vita in qualunque luogo e situazione. Diventare generative di vita. Vi invito a meditare su questa espressione, però soprattutto a contemplare questa generatività presente in ognuna di noi. Voglio ringraziare ognuna di voi per la vita donata, per la missione compiuta, per la passione apostolica del Damiani Ceteratoli, per il fuoco presente in ognuna, in ognuno, per dire oggi, in questo tempo che stiamo vivendo, il grazie a Dio che ci ama, ci guida, ci benedice. Il Signore vi benedica, Maria vi faccia sentire la sua presenza. Vi auguro una buona notte e una buona festa per domani, che vivremo in comunione profonda. Grazie.